Salve, vorrei dirti un libro di Cosetta Zanotti, Lucia Scuderi, edizione Fatatrack. Vorrei dirti che le parole sono tante. A volte sono sasso, a volte sono agliante. Ci sono parole bianche senza confini, parole di latte per i tuoi occhi bambini. Parole rotonde di un mondo che viene, parole di abbracci che ti vogliono bene, parole germoglio che non fanno rumore, parole che schiudono la luce e il colore, parole di cielo, ricamo di stelle. Parole leggere che sfiorano la pelle, parole tempesta, urlo di vento. Parlami piano perché non ti sento. Parole bagnate al sapore di sale, parole sospese, parole mainate. Parole per casa, parole mattone, parole di un mondo in costruzione, parole sentiero per piccoli piedi che segnano il passo dei tuoi pensieri. Vorrei dirti ora sogna, ora vola, su di un soffio leggero chiudi gli occhi, mia meraviglia, e continua il sentiero. Grazie.